Stavano dunque così tra lor questi due ragionando, Ulisse ed Eumeo, e un can levò, che quivi giaceva, la testa e le orecchie. Ed Argo esso era, il cane d'Ulisse, allevato e l'aveva senza goderne, che prima dové partire per Ilio. I proci per l'innanzi soleano menarlo alla caccia. I caprioli e i cervi cacciava, e le capre selvagge. Messo or da banda e privo del signore, che era lontano, giaceva sopra un gran mucchio di fimo di muli e di bovi, che era ammassato all'uscio dinanzi. Ed i servi d'Ulisse qui lo prendean per dare l'ingrasso ai suoi vasti poderi. Il cane Argo qui dunque giacea, tutto pieno di zecche, e appena, ecco, s'accorse d'Ulisse che gli era vicino, scosse la coda, entrambe lasciò ricadere le orecchie, ma poi la forza non ebbe di farsi dappresso al padrone, e questi le pupille distolse, una lagrima terse, senza che Eumeo lo vedesse, che seppe nascondersi, e chiese: «Eumeo, gran meraviglia che giaccia nel fimo un tal cane, bello d'aspetto è, certo, però questo dir non saprei s'egli, oltre a questa bellezza, veloce anche fosse nel corso, oppur se, come i cani da mensa, egli fosse, che solo per la bellezza loro li allevano i loro padroni. Tu allora, Eumeo, fedele porcaro, così rispondevi: purtroppo il cane è questo d'un uomo che morto è lontano, deh, se tale egli fosse tuttora, di forme e di forze, quale qui lo lasciò partendo per Troia il Signore, ben la sua forza e il vigore vedendo, stupir tu dovresti, che niuna fiera a lui sfuggire potea negli anfratti della profonda selva, quand'ei la scovasse, che troppo era sagace dell'orme, ma ora l'opprime sciagura. Il suo padrone è morto lontano, e le ancelle incresciose cura non n'hanno più, che i servi, se i loro signori più non li vegliano, compier non vogliono il loro dovere, perché Giove, che tutto contempla dal cielo, ad un uomo, se cade in servitù, metà del suo pregio gli toglie. Dette queste parole, entrò nella fulgida casa e, difilato, andò verso l'atrio alla volta dei proci. Ed Argo fu ghermito dal fato di livida morte, poscia che gli ebbe, dopo 20 anni, rivisto il Signore.